La felicità Non è nemmeno quella delle emozioni forti che fanno il botto e che esplodono fuori come contuoni spettacolari Che la felicità non è nemmeno quella dei grattacieli da scalare, le sfide da vincere mettendosi continuamente alla prova Crescendo impari che la felicità è fatta di cose piccole ma preziose Per esempio, faccio un esempio Guarino, per esempio Impari che il profumo del caffè al mattino è un piccolo rituale di felicità Che bastano le note di una canzone, le sensazioni di un libro dai colori che scaldano il cuore Che bastano gli aromi di una cucina, la poesia dei pittori della felicità Che basta il muso del tuo gatto o del tuo cane per sentirti una felicità lieve E impari che la felicità è fatta di emozioni in punta di piedi Di piccole esplosioni che in sordina allargano il cuore Che le stelle ti possono commuovere il sole e far brillare gli occhi E impari che un campo di girasoli sa illuminarti il volto Che il profumo della primavera ti sveglia dall'inverno E che sederti a leggere all'ombra di un albero rilassa e libera i pensieri E impari che l'amore è fatto di sensazioni delicate Di piccole scintille allo stomaco Di presenze vicine anche se lontane E impari che il tempo si dilata e quei cinque minuti sono preziosi e lunghi più di tante ore E impari che basta chiudere gli occhi Accendere i sensi Sfornellare in cucina, leggere una poesia, scrivere su un libro O guardare una foto per annullare il tempo e le distanze Ed essere con chi ami E impari che sentire una voce al telefono Ricevere un messaggio inaspettato Sono piccoli attimi felici E impari ad avere nel cassetto e nel cuore Sogni piccoli ma preziosi Impari anche crescendo che tenere in braccio un bambino Una deliziosa felicità E impari che i regali più grandi sono quelli che parlano delle persone che ami Impari che la felicità anche in quella urgenza Di scrivere su un foglio i tuoi pensieri Che c'è qualcosa di amaramente felice anche nella malinconia E impari che nonostante le tue difese Nonostante il tuo volere Il tuo destino In ogni gabbiano che vola C'è nel cuore un piccolo grande Jonathan Livingston E impari quanto sia bella e grandiosa La semplicità In ogni gabbiano che nonostante le tue difese E impari deve essere In ogni gabbiano che nonostante le tue difese E impor小ari